Dare a Bignardi, non vi lascerò orfani. Eravamo rimasti. Adesso tutto questo appare solo per quello che era, un problema legato a una patologia psicologica che avrei dovuto affrontare come tale senza farmene coinvolgere. Invece per tutta la vita, fino a pochi mesi prima che morisse, è stato il mio tormento. In fondo io un po' ci credevo di essere una madre snaturata, perché portavo i bambini al mare o in montagna in macchina, o andavo a Londra, a Parigi, a Madrid, in America per lavoro, in vacanze, in Asia, in tutti i posti dove sono andata. Se non sono mai stata capace di ridimensionare l'ansia della mamma e di non soffrirne, almeno però non me ne sono mai lasciata condizionare. Ho sempre viaggiato da quando ho avuto 18 anni e non c'è posto dove abbia deciso di non andare per evitare la trafila delle sue aggressioni telefoniche, anche se tutte le volte sono stata tentata di farlo. Ogni viaggio e ogni spostamento comportavano 3 stazioni di calvario. L'annuncio, la telefonata prima della partenza e quella all'arrivo. La fase più faticosa era l'annuncio, perché oltre alla violenza della sua reazione dovevo sopportare anche la mia delusione di non avere una madre che gioisse per te. Se partivi per una vacanza o per andare a ritirare un premio, oppure per un viaggio di lavoro importante. È stupido, ma è così. Ci ho messo decenni a scendere a patti con l'evidenza di non avere una madre complice, ma in un certo senso nemica. Anche se non ho mai messo in dubbio il suo amore e sapevo benissimo che era la sua malattia a farla reagire così, quando avrei desiderato una madre che almeno una volta mi dicesse: vai in quel posto, che bello, come sono contenta per te. Una decina d'anni fa una psicologa mi insinuò il dubbio che la mamma fosse gelosa della mia vita movimentata, cosa che mai avevo preso in considerazione. Non so se in questa tesi ci fosse un fondo di verità, ma il pensiero della sua possibile invidia mi aiutò a sentirmi meno in colpa e ad affrontare le sue sfuriate con più freddezza. Oltre agli spostamenti e ai viaggi, anche i cambiamenti scatenavano le sue ire, in modo appena meno rabbioso ma ugualmente tempestoso. Tutte le volte che ho deciso di cambiare qualcosa, nella mia vita, nel lavoro o in amore, l'ho avuta contro. Ma questo è più comune. Sono tanti i genitori così, almeno lo erano quelli della generazione di mia madre, che è nata nel 23, la generazione dei nonni di mio marito. Quando leggo un'intervista a qualcuno che racconta di avere una madre che l'ha sempre sostenuto nelle sue scelte, mi fa uno strano effetto. Per me è fantascienza, io per ogni mia decisione ho dovuto lottare, e anche se dai 20 anni mi sono mantenuta da sola, ho sempre avuto una madre ferocemente contraria a ogni mia scelta. Ciò nonostante, ogni volta che dovevo decidere tra il nuovo e il vecchio, ho sempre scelto il nuovo. Vorrà dire che senza una madre così pessimista e contraria sarei stata meno reattiva? Forse no, sarei stata